Fabio De Vincente Buonasera a tutti, buonasera, ciao Allora, tu sei qua a Voice in Town come giudice, come giurato Voice c'è sempre In effetti, va bene Sei... Tu fai dei pezzi tuoi? No, per un momento Comincia a farli, dai Tanto è facile, no Fabio? Io credo sempre che una cover debba essere personalizzata Ragazzi, è una bomba questa donna Che duro Ti tolgo il capello perché se non sono credibile Buon Natale, sì Complimenti per il cognome abbinato al lavoro che fai Perché se hai il proprio nome c'è il proprio destino È vero, ma diciamo che lavoro fai? Sono un educatore cinofilo Ok, si chiama Volpin E si chiama Volpin Nella... ma smetti Apprezzo il fatto che tu abbia suonato live Che tu abbia una chitarra Che tu abbia affrontato il palco voce e strumento Relax Fanculo alla tecnica Quello è il segreto Quando riesci a creare una magia Personalità Quando sei lì sopra Mangiatelo il palco Certi brani non li toccherei a prescindere Piano e voce Chitarra e voce Arpa Violino e voce Che ne so Una cosa che vada fuori Ma che sia tua Una pausa Un silenzio Questo è fondamentale per fare una crescita E per cercare di dare una propria impronta E una propria personalità nel proprio percorso Allora a quel punto tu vai da un'altra parte Non ti concentri più sulla performance Ma sull'emozionalità che vuoi trasmettere Quando anche una base si sceglie Si sceglie una base che ti identifichi Un percorso che si fa in un'infanzia difficile In un'adolescenza complicata Lui è stato a The Voice A Sanremo Chi sono per giudicarti? Chiedo questo Chi sono per giudicare queste persone Che ci mettono l'anima Per fare quello che fanno? Bellissimo musicista, compositore, cantautore Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie